Ciao ragazzi Ciao ragazzi Bulla Metti a terra Girarebbe Un attaccante in situazione di appoggio Rosati Porta palla su Porta palla su Bravo Rimani Alfano Bravo Metti Giuliano Bravo Cappello Bravo Cappello Bravo Lontani Ricca Ti fa trovare sopra I difensioni centrali Fatti trovare i piedi Pronto? Sei non pronto? Bulla vieni? Segliela da Luca Segliela da Matteo alzati Alzati Riferimento Vigino Grandoni Salta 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 Ruccella Matteo Vigino Matteo Dove sto? Catania Prendi tu quello di Alfano Alfano Prendi il sette Dentro Dentro Grandos Stai fuori Stai attento Giulio Senti dentro I passi Debe Salta Sulla palla Ugo Chiediamo subito Maurizio Buona Salto Bravo Nepecchini Ugo Fingi l'esterna Vieni cappello Dai Vicino Senza paura Luca Luca Bisogna correre ragazzi Bravo Luca Manca sempre la situazione di appoggio Mentre sul primo Si muove Stiamoci bene Marti pronto Marti Alza gli altri su difensori centrali Bravo Marti Sui palla Verticalizza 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 Buono Marti Rosati Salta ora Salta Bravo Staccati dietro Bravo Esci con centrale Mure Niccolò Niccolò Chiama palla centrale Suscela Al nove va data Una marcatura E uno stacco Sempre Ugo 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 Una marcatura E uno stacco Un'altra marcatura E uno stacco Capo centrale Tanto Batenendo troppo Allungati Sì Allunghi Dai Simo Dai Stacco Voi stai di là è passata, ci vedi e vai a fare uno contro uno vai a fare uno contro uno! Vai tu, vai tu, vai tu! Dai amicchio, tu! Vai a saltare di Becchini a Bruxelles Senti, quanti ne vuole? Catania vai a saltare Pulla, rimani Alpano, rimani Bucco, Bucco E tre testi Catania, è un primo Come la palla faccia? Bucco, Bucco E tre, per i mesi Grando Bravo Giulio Veloci difensori centrali Finispegna A saltare, Catania è troppo alto Ancora un passo dietro Salta Salta Girattivo, Girattivo, Girattivo Tirati La marcatura Ugo Ugo Vai tu Ugo Bravo Bulla staccati su Fruscella Bulla Fisca, faccia vedere Fisca pure Stava sul lato, Catania Dai pressione Dai pressione, Luca Dai più pressione Dai più pressione Bravo Bravo Filippo Che è Ugo Ma che è Ugo Ma che è Ugo Ma giù Però muoviti prima Non ti muove come una palla viaggia E' una palla che dobbiamo prendere questa qua Guarda che punizione che abbiamo dato Su una fase di possesso nostra Stai fuori, stai in linea con la barriera Ugo Ugo Lascia la marcatura Falla prendere il cappello Cappello Assano, Catania Ma che me girate sulla barriera Oh Muscella Ma che ci giriamo sulla barriera Catania Occhio brusco Luce Gira, patta di là Lascia Catania Rosati a bulla Ma ragazzi Se svegliamo Grazie Stefano Abbassare la testa Cristian Arriva da te Davide arriva da te Fisco stretto E' un po' di sopra ieri Ah prima E' un po' di sopra ieri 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 Giulio Facci pure tu Giulio Salto Meglio Salto Stefano Stefano Partecipo Giulio Bravo Rosati Bravo Giulio Buona Giorgio Andiamo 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 Scala Bulla Bravo Andiamo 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti